quell'amore segreto la poesia di isabella teresa costca quell'amore fu rubato disprezzato giudicato odiato violato vietato condannato ferito dalle lame di lingue affilate nei corpi degli amanti con rabbia affondate quell'amore segreto pieno di rancore goduto nel buio con bocche parole pieno di fumo dell'ultima sigaretta e di vestiti sistemati troppo in fretta una nube impura per il mondo fasullo l'acquerello perfetto lo schizzo a carbuncello grazie